la fuga di bobo Ubi, ubi, ubi Ah... Ah oh oh! Ma bébou! Ma bobi Oubbi! Oubbi! Oubbi, ovbi, ovbi! Oubbì! Oubbi, ubi, uhbi, ubi, ubi. Im double con la alt Certitale. Oubibibi, Dicicicicicicanma! Ubi, bibibi, ubi! Oubibibu, ubi! Obbi, ubi, ubi! Vivi, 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 Vovu! Vivi, Vovu! U, Uba! Uba, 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 Uba! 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 Dììììììì! Babu! Ubi, Ubi! Uba, Uba! Bobo! Bobo, Bobo! рисu super Uba! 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 È ora di alzarsi, Leo! La colazione è pronta e la scuola non aspetta! Zoe, tesorino mio! Sei ancora nel mondo dei sogni? È ora di alzarsi! Uba! Leo! Amanda! Correte qui! Bobo, nanna! Cosa succede? Guardate! Lo vedo, è Bobo! Lo so che è Bobo! Ma che cosa ci fa Bobo nel letto di mia figlia? Una cosa è certa, Bobo non può rimanere qui, la mia casa non è un rifugio per Marsupi Lami ribelli. Andiamo papà, non si rende conto di quello che fa. Lascialo qui finché non si sarà calmato. Baba è un po' testardo ma è un bravo cucciolo. Va bene. Papi lattino. Hai ragione piccola, con questo pandemonio non hai fatto colazione. Caro, ti dispiace preparare due biberon? Ci vado sempre di mezzo io. State tranquilli, prima o poi gli passerà, lo so. Sì, è una buona idea, Marciopilami. Resterà con noi così controllerà Bobo. Ok, ok. Ok. Chissà perché alla fine ci rimetto sempre io. Ecco. Tieni. Hai finito. Con quella risatina vuol dire che approvi il suo comportamento. E comunque ho detto di sia uno di loro, non a tutta la famiglia. Sono stato chiaro? Se tu è meglio che ti prepari per la scuola, Didi verrà a prenderti tra poco. Tu puoi restare ma ti conviene nasconderti se ti vede mio padre e si arrabbia. Umbacchi! Forza la spicciati, o arriverai in ritardo. Umbabai! No! Guarda! Guarda! Bravo Zoe! Oh! Oh! Oh, baby! Oh, baby! Umba, babba! Umba! Oh, baby! Bipa! Oppa! Bipa! Oppa! Non sono adorabili, tesoro! Tata, babbo! Tu che sei un angelo, glielo fai il bagnetto? Sperti, mi d'occhio per un paio d'ore. Devo andare in laboratorio. Bipa! Oddio! Ehi! Lascia stare la doccia, così mi bagni tutto. Smettila, dai! Oh, babba! Bipa! Bipa! No! Bipa! Uno, due, tre, quattro Uno, due, tre, quattro Facciamo il giratondo Vediamo un po' chi mi aiuta a preparare una bella torta per merenda Allora, farina, zucchero, acqua Che cosa mi manca? Ah sì, le uova Non aggiungete troppa acqua Chi ha rubato i canditi? Baba, Zoe No, Zoe, quello non si tocca Maledizione Voi fate i brali Baba, torna subito Accidenti, dove ti sei andato a nascondere? Sì, pronto? Sono Bill Sì, Bill È ora che combinano No No No, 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 no Qui non siamo nella giungla Non possiamo fare tutto quello che vogliamo Ci vuole disciplina Sono stato chiaro Non hai voglia di tornarti in casa? I tuoi genitori ti aspettano Bibo, no No Un contadino e sua moglie Un contadino e sua moglie avevano un figlio Era un bravo ragazzo Baba standing up Sì, anche a me piacciono le storie Baba Bobo embodied Che cosa è stato? Un rinoccelante infuriato? No È stato Bobo Avrà avuto un incubo Fai la nanna, piccolo bobo, fai la nanna, fai la nanna, piccolo bobo, fa la nanna, tu che puoi! Sette! Papi, sete! Sette, papi, papi! Sette! Papi! Papi! Bibi, nnam, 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 bibi, nnam, pobo, nnam, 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 nnam! Mio povero amore, non ti hanno lasciato chiudere occhio stanotte! Sarai a dir poco esausto Guarda, ho preparato del caffè per tenerti sveglio Io ho ancora tanto lavoro da fare Ma stamattina ci pensa a Leo, a Zoe e a Bobo Grazie, sei un tesoro Già le nove Devo consegnare un progetto Sì, sono in ritardo Sì, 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 mi mancano le conclusioni Giusto un paio di pagine Oh! Ci siamo quasi No, questo non c'entra No, non ti cancellare Sposto questo paragrafo e inserisco l'altro Bibi, bebi, bebi Beh, bebi Fu oto Bebi Vai Bebi Vai Vai Para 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 ita Leo, vorrei lavorare in pace! Mi fai tacere! Silenzio! Andiamo a giocare in giardino, vieni! Allora, vieni, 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 vieni! Oh, vieni, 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 vieni! Mi è avuta abbastanza la... Bibi, bibi, bibi! No, non puoi usarlo, devi stare seduta per un po'. ma tu che cosa vuoi? ma... ma... mi piace il ciclo sembra la coppia di papà non si può andare avanti così oh che mal di schiena oh no no guarda che disastro basta con questa gazzarra questo è il mio ultimo avvertimento alla prossima Bobo torna a casa Siete stati gentili ad invitarmi a pranzo ma Leo dov'è? nella giungla è andato a consolare mamma marsupilami che non si dà pace certo che questo piccolino ha la testa dura state calmi dategli altro tempo anch'io non ho parlato a papà per una settimana e non sono ostinato come lui oh ma bella bella si bobo api bb fantasticina ta vainilla a barbini oh bibi roda bibi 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 oh mio Oh, mio! Bi-bi-bi! Bi-bi! Sai, Didi! Vum, vum, vum! Oh, bi-bi-bi-bi! Bi-bi-bi! Oh, che spavento! Va via, Didi! Soltuccello, cosa succede? I bambini! Oh, no! Oh, non aver paura, arriva il tuo papà! Oh, è pericoloso, ci sono i piragna! L'attaccheranno appena entrato in acqua! Dobbiamo chiamare aiuto! Sì, sì! Chiamiamo aiuto! Aiuto, aiuto! E poi, tesoro? Oh, bi-bi-bi! Oh, bi-bi-bi! Oh, bi-bi-bi! Oh, papà! Oh, bi-bi-bi-bi! Oh, oh, uva! Oh, bi-bi! Oh, bi-bi-bi! Oh, bi-bi-bi! Oh, bi-bi! Ci sentiranno, spero! Oh, uva! Papà, cosa c'è? Uva! Io vado con lui! Uva! Oh, bi-bi-bi! Oh, bi-bi-bi! Ehi, attenti a dove andate? Ehi, attenti a dove andate? Eccoli, sono laggiù! Fa presto! Spingi più forte! Uba! Bisogna fermare la barca! Aiuto! Si è fuso il motore! Ci scherchiamo! Uba! Urrà! Ubi! Su, è finita! Va tutto bene! Non ti preoccupare! Uba! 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 L'hai detto, ci è mancato poco allo schianco! Amato! Che brutta avventura! È stata una cosa da non credere! Anche papà ha superato lo shock, tu che ne dici? Uba, gà! Uba! Tranquilli, tra una settimana gli sarà passata e potrete venire di nuovo a trovarci Uba! Ubi, ubi! Dov'è la frutta? No, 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 no! Ubi! Ubi, ubi, ubi! Ubi, ubi, ubi!